Diego Romeo, 40 scatti in mostra si possono apprezzare, ecco, ma perché occhio per occhio? Occhio per occhio perché si ribatte sulla realtà in maniera determinante, insomma, in maniera decisiva, no? L'occhio per occhio è molto vendicativo, ma è una vendetta evidentemente abbastanza metaforica, come dirla, ecco, in questo senso. Ecco, qual è lo scatto a cui è maggiormente legato? Quello della mia gatta siamese, che non c'è più. Ecco, cosa ha spinto Diego Romeo a realizzare questo lavoro, a realizzare questa iniziativa? Ma innanzitutto il recupero di una memoria, come diceva Nuccio Mulo un momento fa e anche Beniamino Biondi, e poi anche un omaggio alle cose che ci circondano, perché ci sono tante cose buone che si fanno ad Agrigento. Io ho cercato di fotografare quelle cose buone, ma anche qualcosa anche di spiacevole, come avete visto. Qual è il messaggio che viene fuori da questa mostra? Ma guarda, io vorrei che in questa città ci fosse più dialogo, più critica, ci dovremmo criticare in maniera molto libera, molto tranquilla. Ci sono molte parrocchie purtroppo e quindi molti paletti. Ecco, questa è una mostra che vorrebbe dire dialoghiamo, apriamoci al dialogo, apriamoci al confronto. Penso che sia un momento di crescita per tutti. Sarà visitabile fino a quando? Fino al 21 dicembre. Professore Mula, lei l'onere della scelta è stato difficile. Difficilissimo, quasi impossibile, su migliaia e migliaia di fotografie sceglierne una quarantina è stato un lavoro duro, durissimo, anche perché si sceglieva sull'ottimo. Per cui essendo ottime 4.000 fotografie, molto, però sono riuscito, almeno credo, anche con la collaborazione di Diego, che peraltro mi ha lasciato campo libero, e sono felice di essere anche stavolta a presentare la mostra di Diego, una mostra che fu presentata anche ad Enna, però con il titolo Occhio. Qua diventa occhio per occhio anche per un gioco, un calambur, che poi, conoscendo Romeo, è qualche cosa anche al di là del calambur. Sono felice che Diego Romeo abbia dimostrato anche questa volta di essere uno scrittore della luce, perché fotografo vuol dire scrittore della luce, e abbia dimostrato anche questa volta, sono felice pure di questo, che la sua presenza nel contesto agrigentino come fotografo è una presenza storica anche per quanto riguarda certe scelte d'avanguardia di cui lui è stato sinceramente precursore.